Nostro soccorso, e di anzi ci sia.
Alleluia. Esultate in Dio, nostra forza. Acclamate al Dio di Giacobbe. Intonate il canto e suonate il timpano. Lasciate la gloriosa condanna. Suonate la tromba nel pleni.
Dagli Atti degli Apostoli. Davide, dopo aver eseguito il volere di Dio nella sua generazione, morì e fu unito ai suoi padri e subì la corruzione. Ma colui che Dio ha resuscitato non ha subito la corruzione. Vi sia dunque noto, fratelli, che per opera di lui vi viene annunziata la remissione dei peccati. Grazie alla bontà, misericordia.
Padre ha dato il suo Figlio come principio di resurrezione e di vita nuova. Nel suo nome innalziamo la nostra umile preghiera. Santificare il tuo popolo, Signore. Nell'Esodo hai guidato gli ebrei con la colonna di fuoco. Fa che il Cristo sia per noi luce di vita. Sul monte Sinai hai istruito il popolo nella tua legge. Fa che il Cristo risorto sia per noi oggi parola. Nel deserto hai nutrito il tuo popolo con la manna. Fa che il Cristo risorto sia per noi oggi pane di vita. Hai dissetato il tuo popolo con l'acqua scaturita dalla roccia. Fa che il Cristo risorto doni a noi oggi colui che è spirito di vita. Signore, pastore di Israele, vieni in nostro soccorso e risveglia la tua potenza. Tocca i cuori pietrificati dall'odio e dalla violenza. Ferma le mani armate contro il fratello. Si fermi questa assurda guerra. Si fermi lo spargere morte e distruzione. Si fermi questa perversa lotta contro la tua creazione, i tuoi figli e l'uomo stesso. Non permettere che l'uomo costruisca così il suo inferno e la sua condanna. Signore, nostro Dio e nostro Pastore, abbi pietà di noi. Santifica il tuo popolo, Signore. Preghiamo con le parole che Gesù ci ha lasciato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Donaci, o Padre misericordioso, di gustare in ogni tempo della vita i frutti della Pasqua, che si attua nella celebrazione dei tuoi misteri. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Amen. Dio dei nostri padri, grande e misericordioso, Signore della vita e della pace, Padre di tutti, tu hai progetti di pace e non di afflizione, condanni le guerre e abbatti l'orgoglio dei violenti. Tu hai inviato il tuo Figlio Gesù ad annunziare la pace ai vicini e ai lontani, a riunire gli uomini di ogni razza e di ogni stirpe in una sola famiglia. Ascolta il grido unanime dei tuoi figli, supplica accorata di tutta l'umanità. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza, minaccia per le tue creature, in cielo, in terra e in mare. In comunione con Maria, la madre di Gesù, ancora ti supplichiamo, parla ai cuori dei responsabili delle sorti dei popoli, ferma la logica della ritorsione e della vendetta, suggerisci con il tuo spirito soluzioni nuove, gesti generosi e onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più la guerra. Amen. Maria, Regina della Pace, prega per noi. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo. Perché con la tua santa croce hai redento il mondo.